ita lia o italia che non parli assorbi ogni cosa partendo da lampedusa fino al monte rosa fai finta che non vedi ma piangi lacrime amare perché sei finita in mano a quattro calamari tu sai che il tempo va con te che tutta questa gente non vale proprio niente e ne abbiamo avuti politici e statisti adesso sono rimasti solo disfattisti i nostri avi si girano nella tomba vedono la merche che sott'occhio ci controlla sono finiti i tempi belli quando tutti uniti e l'inno di mameli fuori dai partiti tu sei tanto bella forma di stivale non puoi alzare le mani ma calci ne puoi dare chi se ne vuole andare li puoi accontentare con quattro calci in culo li devi accompagnare che passino ai confini per un'italia vera onore a chi cadeva sotto una bandiera